Ti ho dedicato questo estratto alla donna. Non c'entra un cazzo, in uno spettacolo come quello di questa sera, che è molto virtuosistico, ma a me le cose che non c'entrano un cazzo, gli ibridi, ma tanaglia, mi piacciono. Non si può mangiare solo cioccolata, ci vuole pure un po' di pelo di fica. Dice che ce le mutande bianche, per cui la prossima volta avete da venire. Però il sera non vogliamo vedere. Come? E dai, ma non fa così. È la stanza. Guarda che te leggo la poesia, Te do 50 dollari. Comunque, la poesia dedicata a te. Fermala nel suo momento migliore. Feriscila prima che inciampi da me. Scopatela se non passa l'esame. Sprangala se emette condizione. Daglielo se ti intossica di saliva. Infilalo in quel misero antro. Murala da sommo padrone. Seppelliscila nelle cantine dove si suona rock. Ma è tutto quello che rimane dell'escremento sesso che sporca il bianco, come la colla tra serpe e serpe. Ma no, è solo una malattia d'acqua. Da dietro la donna sembra più una morte. Toglie ai controlli voglie di carne. Si imbratta di cera il vestito del viso, che è solo una maschera per ossa. Tagliala laddove è entrato il bestiame. Chiudila in un cesso e poi vai a dormire. Legala al suo letto che suda di sperma. Misurala nelle parti che ostentano la bocca. Rovinala per il suo tradire in maschera. Inventala ogni volta che ti fai di plastica. Appendila a quei ganci adibiti ad agnelli. Seppelliscila nelle cantine dove si suona metallo. Ma è tutto quello che rimane del giuramento fesso che intinge un registro, come lo sputo tra francobollo e busta. Ma è solo una malattia d'acqua. Da dietro, fatemi vedere pure. Da dietro la mia donna sembra più una serva, toglie alle lenzuola attestati virili, rinnega le gonne per un paio di jeans dove su di una chiappa ha scritto libertà.